1, 2, 3, GO! Forresta è incantata, vai! Al vento, lo osservo di nascosto, scusa, mentre si allontana dalle terre di Pan, a Es si trova una foresta che conduce alla terra dei Lycan, lì giacciono le rovine di un'antica civiltà, dimenticata e distrutta, un tempo fiero testimone dell'ingegno umano, ora è stata conquistata dalla natura, poiché essa reclama ogni cosa per sé, wow! Benvenuti in questo nuovo video ragazzi, vediamo Zobek, quel vecchio di merda Vediamo, titano di ghiaccio Perfetto Quindi benvenuti in questo nuovo video Oh, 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 what the fuck? Ma dovevamo andare qui? Ma vaffanculo Non l'avevo mai visto, aspetta No! E se c'era qualcosa, mo? Ma com'è? Ho premuto il tasso Ma vaffanculo Qui non c'è niente? No Un cadavere! Dimmi che c'è qualcosa di buono Una pergamena Io non volevo la pergamena Il mio compagno è a proseguire il calore di essere implacabile, eccetera, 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 eccetera Qui non c'è niente Oh, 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 piano Niente? No Che palle Uno esplora pure E non ti fanno trovare niente Sono proprio ingiusti Oh M'ha fatto via un cazzo di colpo Che cazzo sono? Sfere elementari naturali Medazione della luce che ti ha dato Zobek E che fanno? Aspetta Prima di attivarlo Oh Bellissimo Oh, almeno ci facciamo la via La vita No, l'ho disattivata Ma sei scemo Che cosa è questo? Lampo di luce Croce sacra No Disattiva Bravo Così ti voglio E quindi Dobbiamo andare di qua Mi piace il fatto che La vita quindi la possiamo ripristinare finalmente Do cazzo di Do cazzo di mandare? Dove sono? Non lo spieghi Addirittura Sì, è il massimo Che palle Eh, l'ho assorbita già Più di quello non va Non è giusto Io voglio una barra più grossa Più lunga That's what she said Perché si sta Perché si sta Perché sta diminuendo la Vai, questo è il nostro momento Guardate la vita Guardate la vita Wow, mi piace Non c'è Non c'è niente? Sicuro? Eh Scusate Niente? Ma sti cosi danno solo pugnali Questo non l'ho mai capito Sinceramente Allora Andiamo un po' da quale parte ci conviene andare Secondo me dobbiamo andare di qua Quindi Questo è sicuro Uh Dai, forza Gabriel Lo zompettatore Vai Ancora una volta Verso l'infinito E oltre Wow No Ma come non c'è nessun corpo Niente Io sono venuto apposta per vedere Ecco ti parevo Lo sapevo che c'era qualcosa Hai trovato una gemma magica Ma vaffanculo Pure le gemme magiche stanno qua dentro Non bastavano le sfere della vita Questo gioco è ingiusto Oh porca puttana Pensavo si dovesse usare Le bombe dei goblin La cosa ve lo uscite? Capre Ok allora si deve andare di qua Andiamo a vedere dall'altro lato che c'è Vai Capre Scusate se sto andando avanti e indietro ma A quanto pare è necessario Per il gioco Chissà se questa si può rompere No Alla faccia di sto cazzo Perfetto Perfetto Che cazzo è questa cosa Che cose Ma dove bisogna andare? Poi io mi sto perdendo qua dentro Sinceramente No wait Non mi interessa Io voglio sapere dove bisogna andare Andiamo di qua Andiamo di qua Ah ok Perfetto Quindi avevo fatto il giro Praticamente ok Almeno questo Dove Scusate che ho perso tempo ma Dovevo esserne sicuro Tie Bella colonna Bella colonna sonora Stupendo Davvero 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 Adesso possiamo avanzare Aspetta Non proviamo prima Qui Qui E vaffanculo Ops Mi sa di trappola Ma perché tutte pergamene? Ah E' una tecnica molto antica Una volta interamente concentrato Un guerriero può estrarre Sfere di energia neutrale Dai suonimi dopo ogni colpo Alla faccia Wow Puttana troia Vai Mantieni la concentrazione E nemici La scena Sfere Dopo ogni colpo Mi vedo Che è successo Bla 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 Eeeh Guardalo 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 Sono scomparse Puttana di tua madre Wow Guardalo Guardalo Quante ne ho prese Wow Questo si che mi è piaciuto Dovresti trovare un modo Se non lo trovi Fai schifo No No Come si faceva a prendere la bomba? Ti Fate schifo Non siete buoni Niente più Ma sono un mostro Mi piace Mi piace questo fatto Che l'energia si ricalca È troppo bello Perfetto Fammi esplodere Eccolo qua Dammi una sfera Qualcosa Ma vaffanculo A testa e pergamene Del cazzo Allora Wow Vai Che culo Niente A quanto pare no Uh Foresta incantata Due mostre combo disponibili Abbiamo preso la gemma magica Che culo Non abbiamo trovato il potenziamento arma Vaffanculo Non ci interessa Quindi Ragazzi Mettete mi piace Se vi è piaciuto Noi ci vediamo nel prossimo livello Che sarà fra pochissimo Quindi Ciao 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 Ciao